Sui prati dell'alpeggio spuntano i primi fiori del fagotto, a segnare l'imminente partenza del bestiame dalle malghe della montagna valdobbiadenese. Ci troviamo a Pianezze di Valdobbiadene per raccontarvi qual è il bilancio di questa stagione estiva dal punto di vista delle strutture ricettive, ma anche proprio della produzione casearia delle malghe del comprensorio del Monte Cesen. Ormai agli sgoccioli della stagione dell'alpeggio 2017. Luca, com'è stata questa stagione, questa estate qui in Malga? È stata bella, è stata una bella stagione, ha fatto giugno, luglio e anche agosto, molto caldo e è arrivata tanta gente, è stata una bella stagione. Domenica, il 1 ottobre, la transumanza, la storica transumanza, Scargar Montagna. In cosa consiste per chi magari non fosse proprio autoctono e che non conoscesse questa tradizione? L'ultimo giorno di Malga si riporta le bestie a casa, partendo dal mattino qua si mettono le campane, i fiori alle vacche e dopo verso le 11 si parte verso Pianezze e a casa poi. A Pianezze il pranzo che è aperto a tutti, sarà aperto a tutti, e poi la discesa verso casa, verso San Pietro di Barbozza. Sì, verso le 3 si riparte dal piazzale e si arriverà verso le 6 a casa nostra, a San Pietro di Barbozza. Sì. Non solo per le malghe siamo agli sgoccioli di questa stagione, ma anche un po' per quelle che sono le strutture ricettive in generale della montagna. Questo risveglio di Pianezze della montagna valdobbiadenese del Monte Cesen anche quest'anno si riconferma? Certamente sì, c'è stata una crescita in tutti i sensi, sì, non solo per il nostro parco avventura, ma parlando anche con gli altri operatori della zona hanno notato questo, quindi siamo sulla buona strada. Anche gli eventi a Pianezze diventano sempre più numerosi, anche con l'impegno della Proloco di Valdobbiadene e non solo, appuntamenti, possibilità proprio anche di sviluppo delle strutture ricettive. Sicuramente, per un altro anno abbiamo anche in calendario probabilmente anche un'altra gara podistica che si svilupperà proprio in un anello qua su nel Monte Cesen e stiamo studiando adesso il percorso.